Vendere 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 Costa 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 Contanti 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 Forchetta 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 Conservare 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 Pranzo Pranzo Skriven Skrivenia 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 TRIGIONE TRIGIONE HANIATERA VENDERE VENDERE COSTA CONTANTI FORCHETTA CONSERVARE CONSERVARE PRANZO SCRIVANIA SCRIVANIA SIA SIA TRIGIONE TRIGIONE HANIATERA HANIATERA ASPETTARE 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 FORBICI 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 turno ottenere ottenere visita visita manzo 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 caramella arrivo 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 perdere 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 insegnante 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 aspettare aspettare forbici forbici turno turno ottenere ottenere visita visita manzo manzo caramella caramella arrivo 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 perdere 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 insegnante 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 chiaro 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 o rompere o rompere o rompere o rompere calzini, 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 su, su, su. giù, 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 padre, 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 sposare, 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 arretrato, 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 serratura, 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 a buon mercato, a buon mercato, a buon mercato, a buon mercato, chiaro, chiaro, o rompere, o rompere, calzini, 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 su, su, giù, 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 padre, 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 sposa, sosa, arretrato, Arretrato Serratura Serratura A buon mercato A buon mercato Mela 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 Amore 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 Grazie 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 Valle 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 Cantare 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 Giallo Studia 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 Riposo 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 Danza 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 Mela Mela Amore Amore Grazie Valle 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 Cantare Cantare Patata Patata Giallo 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 Studia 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 Riposo Riposo Danza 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 presente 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 fiore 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 palestra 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 scrivi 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 nuvoloso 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 notare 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 bella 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 paura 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 tomb arrendere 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 presente presente fiore fiore palestra palestra scrivi scrivi nuvoloso nuvoloso nuotare nuotare bella bella paura paura verde verde arrendere arrendere gona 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 soffio pensare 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 cucinare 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 infermiera romanzo restare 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 attraverso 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 difficile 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 tutti e due tutti e due tutti e due gonna gonna soffio soffio pensare cucinare cucinare infermiera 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 romanzo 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 restare restare attraverso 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 artificiale Difficile Tutti e due Tutti e due Ufficiale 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 Pollo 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 Dolce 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 Lode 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 Seguire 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 Saltare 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 Sfinire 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 giocare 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 pazzo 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 insieme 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 ufficiale ufficiale pollo pollo dolce dolce lode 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 seguire seguire saltare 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 finire finire giocare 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 pazzo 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 insieme insieme mucca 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 segreto segreto cena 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 serpente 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 esame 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 Il giro Il giro Il giro Il giro Alto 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 Bagnato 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 Avere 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 Menzogna Menzogna Bocca Bocca Segreto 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 Cena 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 Serpente Serpente Esame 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 Il giro Il giro Alto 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 Bagnato Bagnato Avere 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 Ancora Ancora Passaggio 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 Foresta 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 Speranza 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 fresco porta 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 programma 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 vittoria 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 dentista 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 ancora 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 passaggio passaggio formica formica foresta speranza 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 fresco fresco port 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 Programma Vittoria Dentista Triste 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 Riempire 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 Pulito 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 Modificare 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 Ascolta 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 Godere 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 Bicicletta Bicicletta Osso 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 Cucina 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 Triste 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 Riempire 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 Pulito Pulito Modificare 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 Ascolta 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 Bicicletta Bicicletta partenzeriore contare contare brutto brutto giardino giardino pepe pepe taglio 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 aquila aquila camicia camicia sedersi sedersi lezione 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 copia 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 piatto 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 magro veloce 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 vivere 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 dado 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 trasportare trasportare guarda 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 amaro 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 spiacente spiacente copia copia patro piatto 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 Vivere. Dado. Dado. Trasportare. Trasportare. Guarda. Guarda. Amaro. Amaro. Spiacente. Spiacente. Amico. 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 Coniglio. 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 Prima. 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 Abiti. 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 Dare. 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 Punto. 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 Palcoscenico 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 Arriso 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 Lieto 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 Sognare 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 Amico Amico Coniglio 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 Prima Prima Abiti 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 Dare Dare Amico Amico Arriso Palcoscenico Palcoscenico Lieto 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 Sognare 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 Mettere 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 Preoccupazione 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 ponte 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 farfalla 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 lento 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 colore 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 corpo colore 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 preoccupazione ponte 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 farfalla farfalla lento lento colore colore corpo corpo bisogno bisogno crescere crescere capo leggere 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 bollire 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 spingere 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 provare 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 fortuna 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 famiglia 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 caldo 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 muco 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 uovo uovo di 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 leggere Leggere Bollire Bollire Spingere Spingere Provare Provare Fortuna Fortuna Famiglia Famiglia Caldo Caldo Mucca Mucca Uovo Uovo D D Freddo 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 Risposta Risposta Pane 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 Contro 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 Friggere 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 Fermare fermare indietro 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 tesoro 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 assetato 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 freddo freddo pavimento risposta risposta pane pane contro contro friggere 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 fermare fermare indietro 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 tesoro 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 assetato assetato polvere volere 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 Pieno Guardia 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 Delfino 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 Torre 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 Colpire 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 Autunno Autunno Figlio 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 Ginocchio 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 Coraggioso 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 Volere Volere Pieno Pieno Guardia Guardia Delfino Delfino Torre Torre Colpire Colpire Autunno Autunno Figlio Figlio Ginocchio Ginocchio Coraggioso Pallavolo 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 Matita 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 Tirare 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 Memoria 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 chiedere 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 presto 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 latte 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 fumo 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 camminare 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 facile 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 pallavolo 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 matita matita tirare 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 memoria memoria chiedere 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 Fumo. Camminare. Camminare. Facile. Facile. Aquilone. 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 Astuccio. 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 Spazzola. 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 Vecchio. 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 Ziola. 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 Cravatta. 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 Venire. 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 Gamba. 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 Nonno. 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 Mossa. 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 Acquilone. Aquilone. Astuccio. Astuccio. Spazzola. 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 Vecchio. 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 Viola. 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 Cravatta. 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 Venire. Venire. Gamba. Gamba. Nonno. Nonno. Mossa. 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 Votazione. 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 Prendere. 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 Prendere in prestito. Prendere in prestito. Prendere. Prendere in prestito. Figlia. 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 Mostrare. Mostrare. Mostrare Mostrare Fabbrica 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 Zucchero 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 Dipingere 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 Mangiare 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 Dito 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 Votazione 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 Mostrare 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 dipingere mangiare dito eroe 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 scarbe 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 buco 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 stivali chiamata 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 orgoglio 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 vivo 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 ridere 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 evo eroe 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 scarpe Scarpe Buco Buco Povero Povero Bere Bere Stivali Stivali Chiamata Chiamata Orgoglio Orgoglio Vivo Vivo Ridere Ridere Sangue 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 Assente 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 In giro In giro In giro In giro Vedere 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 Pantaloni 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 Volpe Volpe Pompiere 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 Moneta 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 Solo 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 Grigio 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 Sangue E della Sangue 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 Poeta Di De In giro In giro Vedere Vedere Pantaloni Pantaloni Volpe Volpe Pompiere Pompiere Moneta Moneta Solo Solo Grigio Grigio Appena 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 Borsa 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 Il petto Il petto Il petto Il petto Barbiere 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 Tartaruga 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 Poliziotto Gli sport Gli sport Gli sport Asciutto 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 Lungo Lungo Appena Appena Borsa Borsa Il petto Il petto Barbiere Barbiere Tartaruga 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 Piace Piace Poliziotto Poliziotto Gli sport Gli sport Asciutto Asciutto Lungo Lungo Gioia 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 Amore Aspro Adesso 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 Leone. Leone. Righello. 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 Sorriso, sorridere. Sorriso, sorridere. Sorriso, sorridere. Passo. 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 posta dire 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 nipote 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 Colla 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 Cavallo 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 Maiale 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 Pollice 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 Semmina Femmina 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 Medico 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 Odiare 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 Squillare ken Quillare Squillare Squillare punto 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 dispessore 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 colla colla cavallo cavallo maiale maiale pollice pollice femmina femmina medico medico odiare odiare squillare squillare punto punto dispessore dispessore tempo tempo meteorologico tempo meteorologico tempo meteorologico tempo meteorologico Raccontare Raccontare dormire Gomma per cancellare Gomma per cancellare Enorme Debole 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 Nonna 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 Malato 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 Sedia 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 Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Corto Corto Raccontare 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 Dormire Dormire Gomma per cancellare Gomma per cancellare Enorme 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 Debole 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 Nonna Nonna Malato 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 Sedia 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 Terquino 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 Braccio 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 giacca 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 capire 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 viso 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 occhio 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 inviare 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 uccidere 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 mano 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 tacquino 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 braccio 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 Giacca, giacca, capire, capire, viso, viso, occhio, occhio. Inviare, inviare, uccidere, uccidere, sopra, sopra, mano, trova, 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 trova. Tenere, tenere, tenere. Coltello. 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 Insegnare. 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 Ventoso. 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 Dente. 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 Cibo. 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 Zio. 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 Orso. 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 Volare. Volare Trova Tenere Coltello Insegnare Ventoso Ventoso Dente Dente Cibo Cibo Zio Orso Orso Volare Volare Viaggio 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 Sandwich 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 Acquistare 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 Orologio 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 Spalla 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 Bene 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 Pesce Pesce Pisce Pesce Pesce Muscolo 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 Aereo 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 Aiuto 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 Viaggio Viaggio Sandwich Sandwich Acquistare Acquistare Orologio Orologio Spalla Spalla Bene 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 Pesce Pesce Muscolo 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 Aereo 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 Aiuto Aiuto Rana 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 Prima Prima colazione Piangere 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 Alluno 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 Interruttore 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 Marmellata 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 Verdura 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 Costoso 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 Affamato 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 Guidare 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 Rana Rana Prima colazione Prima colazione Piangere Piangere Allunno Allunno Interruttore Interruttore Marmellata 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 Verdura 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 Costoso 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 marrone catturare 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 blu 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 cappello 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 nel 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 aula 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 arrabbiato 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 calcio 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 marrone marrone catturare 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 blu blu cappello cappello calcio catturare catturare saker nel me a i co гор catturare i into sesi o 00 te g arrabbiato capra calcio calcio messaggio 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 parlare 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 pregare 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 invitare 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 male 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 pagare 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 dopo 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 sparco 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 bomba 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 e ести rim immagine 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 messaggio messaggio parlare parlare pregare pregare invitare invitare male male pagare pagare dopo dopo sporco sporco bomba bomba immagine immagine genitori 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 disegnare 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 maiale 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 nero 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 uso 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 ciotola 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 Tritare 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 Lavaggio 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 Raccogliere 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 Genitori Genitori Disegnare Disegnare Maiale Maiale Nero Nero Dito del piede Dito del piede Uso Uso Ciotola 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 Tritare Tritare Lavaggio Lavaggio Raccogliere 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 Partire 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 Abbaiare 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 Lavoro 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 gatto madre madre naso naso dai un'occhiata dai un'occhiata dai un'occhiata dai un'occhiata stomaco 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 basso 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 partire partire abbaiare abbaiare lavoro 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 gatto gatto madre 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 naso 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 dai un'occhiata dai un'occhiata dai un'occhiata indossare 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 piede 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 destra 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 penne selvaggio grande molto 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 elefante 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 indossare piede piede collo collo destra destra pisello pisello pelle pelle selvaggio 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 grande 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 molto molto tutto elefante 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 presto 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 scusa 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 giovane infornare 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 grido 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 l'acqua acqua gesso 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 morire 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 piccolo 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 topo presto scusa scusa giovane infornare grido acqua acqua gesso gesso morire morire piccolo piccolo orecchio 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 stare in piedi stare in piedi stare in piedi stare in piedi forte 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 correre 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 libro imparare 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 cane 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 dietro a dietro a dietro a dietro a gomito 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 orecchio orecchio caccia caccia stare in piedi forte stare in piedi forte forte correre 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 libro libro imparare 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 cane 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 dietro a dietro a dietro a p p p p p Grazie a tutti.